Tutto ci è dato, ma non possiamo vederlo. Ho speso la mia vita a guardare lontano, a cercare qualcosa che non sapevo cos'era. Qui si combatte per un pezzo di terra e vagano gli uccelli in un cielo infinito. Voglio scoprire la vita salendo montagne, mentre altri scoprono un mondo guardando in se stessi. Mi lancio nel vuoto del cielo infinito, come gli uccelli, come le acuile. Gli amici brindano, la gente è allegra. Non c'è opinione per la serenità o strada battuta che porti alla verità. L'utopia è un viaggio e scoprire che siamo noi alla guida. Le nostre anime vagano nel tempo, alla ricerca perpetua di risate lontane. Avere il coraggio di giocare con la poesia, l'amore, l'arte. Poter dire un giorno di aver giocato. E solo tu puoi vedere nella luce del giorno l'infinita bellezza che vive in ciascuno di noi. Avere il coraggio di giocare con la poesia, l'arrivo di giocare con la poesia, l'arte. Grazie a tutti.